In questo video Akko Matcha Green vi porto questi switch di Akko perché sono switch economici, potrebbero interessarvi se avete una tastiera hot swap e volete provare un po' di switch diversi da quelli che avete già. Andiamo a fare l'unboxing e a montarli sulla GMMK TKL. Prima un po' di specifiche tecniche. Questi sono switch lineari, quindi stem che scorre in modo molto fluido sia verso il basso che verso l'alto. Sono switch con una molla da 15 mm, molla progressiva, e forza d'attuazione di 50 grammi. Quindi non sono leggerissimi, si iniziano, diciamo che questa come forza d'attuazione 50 grammi inizia a piacermi, perché iniziano a essere leggermente più duretti dei soliti da 40-45, non so, inizia a piacermi come sensazione sui lineari. Da alcune parti leggete che sono prelubrificati, da altre no. Io premendolo così mi sembra che siano un minimo lubrificati, ma ho provato ad aprirne uno e praticamente non esiste la lubrificazione, quindi io vedrete che prima di montarli sulla GMMK li andrò a lubrificare. Anzi no, li montiamo prima stock, così sentite come suonano da stock, e poi li andiamo a lubrificare. Un piccolo appunto: la GMMK non è la miglior tastiera, aspetta che se non la conoscete è difficile che non la conosciate, però è questa che adesso è super sporca, è un sacco impolverata, è questa che è la mia tastiera attuale, la GMMK TKL, che è hot swap, supporta soltanto switch da 3 pin, e questo ha esattamente 3 pin, quindi se avete switch a 5 pin sulla GMMK TKL non li montate a meno che non andiate a tagliare i pin in più, cosa che io non voglio assolutamente fare. Arriverà una nuova tastiera nei prossimi mesi e ho anche questi switch Halo Halo che mi sono arrivati. Questi sono bellissimi, sono sempre dei lineari, ma ne parleremo in futuro perché non voglio tagliargli due pin per farli stare sulla GMMK, perché non è una base proprio al top su cui testare degli switch, perché non è una tastiera proprio così meravigliosa. Noi andiamo comunque a provare questi Akko perché secondo me, visto il prezzo, che vi dico già, un set da 45 switch, un set equivale a dire una scatola di queste, costa attualmente su Amazon meno di 20 euro, neanche 20 euro. Poi adesso, mentre sto registrando il video, c'è costano 19,90 più un coupon del 5%, quindi non costano tanto, sono veramente switch economici. Andiamo a provarli perché non li ho ancora montati, non so, non vi dico già come sono perché non lo so. Andiamo a provarli, poi vi dirò le mie sensazioni. Vi ho detto, lineari, 15 mm di molla progressiva, 50 mm forza d'attuazione. Il packaging di Akko mi piace molto perché rispetto anche a switch che costano tanto ma tanto di più è molto curato. Vi può capitare, se prendete degli switch che costano anche il doppio di questi, che vi arrivino in una bustina così tutti buttati lì. Invece guardate che qualità questi Akko, che hanno la loro confezione, non solo hanno la loro scatola fatta bene, ma poi sono anche ben organizzati all'interno della scatola, perché hanno ogni switch ha il suo posto, vedete? È veramente bella questa cosa, dimostra che Akko comunque ci tiene anche se fa prodotti economici. As you fade away, as you fade away.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Che dire alla fine di questi Acco? Secondo me in generale non è che brillino particolarmente come Switch, però ricordatevi che stiamo parlando di Switch comunque economici. Rispetto a magari la concorrenza, quella più conosciuta, di tipo posso prendere in considerazione dei Cherry Red o dei Gateron, mi sento di dire che questi mi piacciono di più, sono un po' più pesanti non nel senso che è più pesante lo Switch, ma che ci dovete mettere un po' più forza per premere il tasto, cosa che a me non dispiace. A mio avviso non sono male sotto questo punto di vista. Avete sentito che ho fatto una prova sulla GMMK sia con gli Switch stock che con gli Switch lubrificati con il Crytox 205 G0, ho usato solo quello, non li ho filmati. Non cambia tantissimo lato suono che fanno, però la sensazione quando premete il tasto è diversa, mi piacciono di più lubrificati, che in realtà poi ho scoperto che questa è la versione, almeno quelli che ho io, perché ci sono sia non lubrificati che lubrificati appunto da Acco. Questi dovrebbero essere quelli già lubrificati, non mi piace molto, comunque io ho preferito dargli un'altra passata, comunque una passatina leggera,
mi piace come è venuto il risultato. Secondo me sono meglio così rispetto che stock. Ricordatevi sempre che li sto provando su una GMM KT-KL, che non è una tastiera che brilla particolarmente, soprattutto anche lato, possiamo dire, acustica, nel senso che il suono che poi è prodotto dalla tastiera non è dato soltanto dagli switch che installate, è dato dagli switch, più i keycaps, più la tastiera, cioè tutto il corpo della tastiera, se è insonorizzato bene, ci sono un sacco di variabili, anche riguardo agli switch. Uno switch non filmato fa un certo suono, filmato cambia, dipende, lubrificato o non lubrificato, ci sono veramente un sacco di variabili, però è da tenere in considerazione il fatto che li stiamo provando su una GMMK che ha i suoi comunque difetti, è una low profile, dentro non ha spazio particolare per farci delle mod oppure riempirla di foam, ha uno stratino di foam, poi questa qua è modificata leggermente perché dietro gli ho fatto la tape mod, ma ci sta un layer solo praticamente, quindi non c'è tanto spazio per personalizzare questa tastiera qua. In generale comunque questi switch non mi sono dispiaciuti, secondo me, come vi ho detto prima, non brillano tantissimo, ma se cercate degli switch economici diversi dai soliti, lineari intendo, questi qua potrebbero fare al caso vostro. Li trovate qua sotto in descrizione, vi lascio il link Amazon, arrivano veramente in fretta, perché se li trovate, questi qua io li avevo trovati in pronta consegna, venduti e spediti da Amazon, mi sono arrivati tipo in un giorno. Comunque ve li lascio qua sotto se volete darci un'occhiata. Vi ringrazio come sempre per aver seguito il video, siamo a 1800 iscritti, sono felice, speriamo di continuare a crescere così. In descrizione come sempre trovate tutti i link ai miei canali social, pagina Instagram, gruppo Telegram ufficiale di Hardware Insider, canale Telegram delle offerte. Vi ringrazio come sempre per avermi seguito, ci vediamo al prossimo video, ciao ciao!